Ma che ci dovrei fare col mio piatto? Ma so io, Ari, dallo me. Scusate, quella è una terrazza di mia madre che ha detto Ma no, sta a più di cento anni! Potreste smetterla di fare così che spunterete! Avete sentito ragazzi? Dice che spunteremo le lame! Spuntare lame neanche poco, rompe bottiglie e tappio a fuoco Spangia coppe con tutto il resto! Questo bilbolo di testa! La fumaglia, bello, maglia! Sopra il letto non sa lasciar! Quindi spensa da te lo esar! Vino ovunque puoi schizzar! Le scomiglie nell'acqua e poi vieni un taglio e poi testar! Stessa cura si salvò! Fate il vero e città il simbolo! Questo bilbolo di testa! Ha visto il bilbo? Mettare che testa!